Per tipo si sceglie, sceglie, no, man, te ne ho. Sì, sceglie, paremmasci se. Non c'erano... Sceglie, sceglie, sceglie... Ma è Gesù christo? Sceglie, sciepite, sciepite. Sceglie, vaffanculo, va bene bene? Va vaffanculo, sciapigliate! Ma quant'ora va andare? Attenzione a sinistra, prepararsi per il corso di manovra. Grazie, vaffanculo va bene! Porco giuda, porco giuda Porco giuda, porco giuda